Bella a tutti ragazzi, qui è Torres, siamo qui nell'ottavo episodio Partiamo primi dopo una grandissima qualifica, siamo qua a Catalunia, in Spagna E sarà una grandissima gara secondo me, perché possiamo fare un buon risultato dopo una gran qualifica Partiamo Boom, andiamo Subito Miller che vuole prendere la corsia stretta, bastardo La volevo prendere io, ora non si riva lì là da addosso Vabbè farò una mega staccata per tenere la prima posizione, vediamo se ce la facciamo Ok, iniziamo a frenare, subito, mamma mia finati con che stile, come la chiude E siamo qua primi, dopo due grandi podi proviamo a fare il terzo, magari Vabbè ci possiamo credere, mamma mia, Rins, che cazzo fa Rins così lardo Ah no è Marquez, mamma mia Marquez ragazzi, che gara, cioè che gara, che curva ha fatto Proviamo qui all'interno a prenderlo, no, non ce la facciamo Non riusciamo a prenderlo all'interno, va bene, va bene, farò stesso Mamma mia, ma come cazzo è che vanno così veloci questi, non sono drogati Prendiamo qui all'interno, su Miller, proviamo a farcela, no, non ce la facciamo, va bene, va bene Ci proviamo dopo Diamo gas, diamo gas, su, diamo gas, diamo gas qui Proviamo qui all'interno su Miller, ce la facciamo No, vaffanculo, vaffanculo due ruote Miller Miller, attenzione, non molla Prendiamo la scia qua all'interno, ci proviamo qui all'interno No, va troppo veloce il Miller Attenzione, Vasquez e Kortel che si fanno vedere lì dietro, eh Mamma mia che gruppone, e guardate Marquez già dove cazzo è finito È in casa, proprio un grandissimo spagnolo, in botta Fatta apposta, è buggata sta gara, deve vincerla lui Io buono Vediamo qui, mamma mia si fa vedere Rins anche dietro, un altro spagnolo Eh, la madonna, l'ho presa brutta questa, l'ho presa malissimo Mamma mia che bagarre, tutti attaccati, ma che casino è Qua all'interno, andiamo a proviamo all'interno, su Vasquez e Rins Mamma mia, grandissimo sorpasso, doppio sorpasso qui Andiamo qua a fare il ritilinio adesso, ultima curva dopo il ritilinio Attenzione Rins Rins ci passa, va bene, va bene, ma siamo qua Prendiamo la scia, vediamo se ce la facciamo Ce la facciamo, oddio, che cazzo succede? Oh madonna, cos'è sta roba? Cioè, l'ho superato, mi risupera? Io lo riprendo, attenzione, mega staccata comunque Cazzo di roba è sto gioco, non lo so Mesima staccata Mamma mia sul cordolo, fenati, grandissimo fenati Che comunque siamo in terza piazza finora Eh, ma sto curvone lo faccio male Scommetto che qua mi passa di nuovo Rins Ci scommetto le palle Vediamo Eh, non mi ha passato, ma ha avuto culo Miller e Marquez, intanto stanno facendo un'altra gara da soli Qua mega staccata Andiamo Oddio, Vasquez, è pericoloso Vasquez Questa gara è cattivo Cazzo fatta Bisogna anche Corfail Qua ci proviamo un po' all'esterno No, no, tutti attaccati così No, finisco anche largo Sono lentissimo, sono uscito lentissimo No, così mi fa incazzare Così mi fate incazzare Prendiamo qui all'interno Su Vasquez e Corfail No, non prendiamo nessuno dei due Ma attenzione qua ce la posso fare Qua ce la posso fare a prendere Corfail e Vasquez Se ce la faccio all'interno Chiuderla Ce la faccio all'interno a chiuderla No Va bene, mi ripassa anche di nuovo Corfail Non riesco a capire queste cose È impossibile che danno gas così potente Cioè come fanno? Hanno un'accelerazione che è il doppio della mia Vabbè ci proviamo qui Mega staccata Su Vasquez e Corfail Esco larghissimo Mamma mia che brutta curva qua Troppo largo Troppo forte sono arrivato Va bene, va bene Ma siamo ancora attaccati qua Ci proviamo Freniamo molto stavolta Guarda quei due come sono attaccati Guardate quei due come sono attaccati Siamo quinti comunque Proviamoci qua all'interno Qua all'interno ce la possiamo fare Su Corfail No Sempre lì, sempre lì Proviamo qui di nuovo Ci proviamo qui all'interno Su Corfail fa E su Vasquez No, oddio Sì ma che cavolo Cosa sono ste botte che mi dai Corfail Come cazzo guidi Mamma mia come cazzo guida il computer Guida come il porco Peggio di me Proprio peggio Attenzione qua ci ripassa comunque Bastardo Corfail non molla Qua faccio una mega staccatona Mega staccatona li passo tutte e due La tira anche stretta Vediamo se la tengo stretta Sì Con che classe Frenati Mamma mia Bellissima questa staccata Questa è veramente bella Dà l'albo d'oro delle moto Proprio dal dio Mamma mia E però Vasquez qua mi passano Mi passano sempre In questi cazzo di punti Non riesco a capire il motivo Anche Rins No, Sesti no eh Qua riproviamo a passare Rins Vasquez Vediamo se ce la facciamo Mamma mia Triplo sorpasso E poi mi ripassano di sicuro qua Infatti Immaginavo Immaginavo Ne approfitta Rins Qua ci proviamo di nuovo all'interno No, bruttissima questa curva Mamma mia Ma cosa cazzo volevo fare Settimi Settimi Ci ha passato anche il miniale Si mortacci Sua Di chi cazzo No glielo dice Proviamo qua all'interno Largo No, no, no Così no Devo stare calmo Devo stare calmo Ultimo giro Non posso perdere tutte queste posizioni Dai che sono attaccati Dai che sono attaccati Attenzione Bagnaia dietro Attenzione Addirittura ci passa anche Bagnaia Vaffanculo Bastardo Pezzo di merda Vediamo se lo riusciamo a prendere adesso Dai no Ottavino Almeno davanti a Bagnaia bisogna stare Vediamo qua Madonna mia Amica sta calmo Lol Niente è caduto Bagnaia Non sono stato io È stato uno spirito maligno Va bene Incidente Bagnaia un undicesimo Dì già Cioè è rottavo Undicesimo adesso così Va bene Scusa Bagnaia Ma il team ha voluto questo Devo fare i punti Te non sei una cazzo Bella Vediamo qui L'ultima curva Penultima Settimo posto Dai Settimo posto Che dopo due podi Delude Molto deludente Con questo settimo posto Mi aspettavo un altro podio Poi visto la qualifica Che avevo fatto Vabbè Settimi Indietro Vabbè sono un po' lontani Dai arrivo settimo Bella ragazzi Ci becchiamo al prossimo video Lasciate un like E iscrivetevi al canale Bella E iscrivetevi al canale Bastardi eh Però fatelo Ciao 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 Ciao